alzi la dimana. Piaggia sentì nel sonno i miei figlioli che erano con me e domandar del pane. Pensa crudele se tu già non ti duoli pensando ciò che il mio cuore si annunziava. E se non piangi, ma di che piangere suoni? C'erano testi e l'ora s'appressava in cui ne solea il cibo essere addotto, ma per suo sogno ciascuno dubitava. Ed io sentì chiavar l'uscio di sotto all'orribile torre. Ond'io guardai del viso il mio figlio senza far motto. Io non piangea, ma dentro impetrai. Piangeva Nelli e Anselmuccio mio disse: tu guardi sì, padre, ma che hai? Però non lacrimai, né risposi io tutto quel dì, nella notte appresso, infin che il nuovo sol nel mondo uscio. Come un poco di raggio si fu messo nel doloroso carcere, ond'io scorsi per quattro visi il mio aspetto stesso. Ambo le man per il dolor mi morsi, ed ei, pensando che il facessi per voglia di manicar, di subito le forse disse: padre, la seci fia mentoglia se tu mangi di noi, tu le vestisti queste misere carni, tu le spoglia, tu le vestisti queste misere carni e tu le spogli. Quedammi allora per non farli più tristi. L'odi e l'altro stemmo tutti muti. Io mi chiedo, dura terra, ma perché non ti apristi? Che possa che fummo al quarto divenuti? Gaddo mi si gettò disteso ai piedi, chiedendo: padre mio, ma non mi aiuti? Quivi morì. Quivi morì. E come tu mi vedi, vidi io caderli tre ad uno. Sesto, oddio, mi diedi già cieco a trancolar sopra ciascuno. E due dì li chiamai poiché fur morti.